definizione di ciclabile semplicemente questa finalmente una cosa ben fatta a Verona questa è una ciclabile vera questa è una ciclista qualunque una pausa e una buccia manorami padani che si sprecano quando la cultura dell'arco a Spagna diventa uno spettacolo sempre sulla stabile di terra ed eccoci saliti sul tratto più datato della ciclabile di Rio qua pennellate che si sprecano per dare un senso ai due sensi di marcia scusate il contrasenso il nostro viaggio proseguirà fino in località mambrotta dove faremo il giro di boa vi lascio con ancora spettacolari panorami della ciclabile a cazzo questo l'è questo dice si coglione come usare una ciclabile con il furgone complimenti complimenti vivissimi per la scienza un saluto dal vostro anonimo autunner un saluto dal vostro